E' la primavera del 1965 e John Sebastian e Zell Janovski sono due giovani folk singer che frequentano il Greenwich Village, cioè l'epicentro della scena new yorkese del folk revival. In quei giorni suonano con un quartetto chiamato Magwombs, di cui fanno parte anche Danny Doherty e Cass Elliot. Ma dopo lo sbarco, l'invasione dei Beatles negli Stati Uniti che ha sconvolto sia la scena artistica che le giovani generazioni di quel tempo i loro piani sono andati un po' a farsi friggere. Intanto Cass e Danny si sono uniti a John e Michelle Phillips per fare i Mamas and Papas. E così John e Zell decidono di fondare la loro band, i Lovin' Spoonful. Mettono, diciamo, in un armadio le chitarre acustiche, le armoniche e le auto-harp, imbracciano le chitarre elettriche per cercare di ripercorrere le orme dei Fab Four. John Sebastian ricorda che in quei giorni suonavamo quasi sempre a Night Owl Café, un piccolo club del Village. Avevamo un pubblico fedele, formato da residenti dei Village, dei vecchi beatnik, quelli che noi chiamavamo finger popper perché giocavano sempre a scacchi. Una sera io e Zell abbiamo scorto tra il pubblico una bellissima ragazza, aveva avuto 16-18 anni, che ballava. Allora abbiamo capito che stava cambiando qualcosa, che forse qualcuno finalmente si stava accorgendo di noi. Bene, il giorno dopo, John Sebastian scrive Do you believe in magic? E di lì a poco i Loving Spoonful firmano un contratto discografico, rifiutano la produzione del guru Phil Spector, temendo che cannibalizzasse la loro musica e pubblicano il loro debutto, che vede proprio in prima fila quella canzone che John aveva scritto dopo aver visto quella giovane ragazza ballare sulle note delle loro canzoni. Grazie a tutti i nostri spettatori Grazie a tutti.